Saluti da Heavy Metal Heaven. Oggi la serie che ha monopolizzato il nostro autunno si conclude con la nostra classifica dei brani metal più catchy usciti negli anni 2010. Dopo esserci occupati degli anni 70 e 80, degli anni 90 e degli anni 2000, puoi trovare le rispettive classifiche nelle playlist che apparirà qui sopra, sotto in descrizione oppure alla fine del video, la serie del metal catchy che abbiamo cominciato a settembre si avvicina ancora di più ai nostri giorni. Oggi infatti abbiamo scelto quelle che, per noi, sono le canzoni più catturanti nel decennio compreso tra il 2010 e il 2019. Che epoca è stata questa per il nostro genere preferito? Se i 90 sono state l'era del power e il 2000 quelli del folk, entrambe le tendenze non sono sparite, ma anzi hanno prodotto pezzi orecchiabili all'estremo anche nel nuovo decennio. Inevitabile del resto, quando in generale nel metal non ci sono state grandi innovazioni come nelle decadi precedenti, o almeno non innovazione catchy. Ma se non si sono create nuove correnti, una novità che ha caratterizzato diversi sottogeneri è stata l'influenza più pervasiva della musica elettronica. In particolare, negli anni 2010, almeno una parte del metal è diventato più tamarro e commerciale. Non bisogna però fare di tutta l'erba un fascio. Nella classifica trovano spazio anche brani che al contrario si basano sull'eleganza, più presente che mai nel metal. Soprattutto però la tendenza degli anni 10 è la globalizzazione. Mai nelle top 15 precedenti abbiamo avuto un ventaglio così ampio di provenienze, non solo per numero, ma anche per distanza dai soliti centri nevralgici del metal, come gli Stati Uniti o la Scandinavia. Segno che mai il nostro genere preferito è stato così diffuso e popolare prima. Novità a parte, abbiamo stilato questa classifica seguendo le stesse regole delle precedenti. Per riassumere, niente pezzi di band già citate in precedenza, niente hard rock e niente branche dell'alternative metal. A quest'ultima regola però abbiamo fatto una piccola eccezione col metalcore. Se è vero che si è originato dall'unione di new metal e post-hardcore, col tempo ha assunto così tanti influssi dalla corrente principale del metal da poterlo ammettere qui. A parte ciò, anche la definizione di canzone catchy è rimasta uguale. È un brano che non solo ti rimane in mente dopo uno o due ascolti, ma anche che ti ritrovi a canticchiare di continuo. Infine, anche il disclaimer è lo stesso di sempre. Se hai fretta o non hai voglia di seguire passo passo la top 15, puoi ascoltare le 15 canzoni della playlist accessoria al video. La trovi qui in alto a destra, in descrizione e anche alla fine del video. Detto ciò, via alla classifica. All'ultima delle 15 posizioni si piazza una canzone piuttosto lontana dal concetto tipico di catchy, In My Sword I Trust degli Ensiferum. La struttura principale è abbastanza estrema, pur possedendo già l'epicità che poi fluisce con grandissima potenza in ritornelli puliti completati da cori, quasi sconcertanti per la facilità con cui si lasciano ricordare. Il risultato non sarà la canzone migliore dei finlandesi, ma di certo una delle più catturanti della loro carriera. Al 14° posto ecco un assaggio della tamarragine che nel corso della top 15 continuerà ad aumentare. Demons Are a Girl's Best Friend dei Powerwolf. Forse non lo fanno in una maniera classica, col loro alone orrorifico, ma i tedeschi riescono lo stesso a rendere il proprio power metal bombastico. E anche ricordabilissimo, visto quanto le strofe e soprattutto i ritornelli siano di accesso facile. Ancora del power tamarro, ma differente per la piazza numero 13, la occupa Power Life dei Raven's Gate. È il primo dei 2 punti in classifica che noi di Heavy Metal Heaven abbiamo scoperto grazie a una richiesta di recensione. Alla fine del 2016 questo pezzo ci aveva davvero folgorato. Il suo power melodico, vicino al sonata artica, con in più un bel lato elettronico quasi dance, riesce a essere catchy in maniera eccelsa, per melodia e positività. Niente male per una band spagnola poco famosa ma molto meritevole a livello musicale. Al 12° posto il folk finlandese torna con un'altra delle sue band iconiche. Parliamo dei Turisas e della loro Stand Up and Fight. Title track del loro terzo album, si rivela una di quelle canzoni da cantare con le braccia al cielo, meglio se stringendo una spada in pugno. L'epicità sprigionata è incredibile, ma senza lasciare da parte la musicalità, specie nei grandiosi ritornelli, in un dualismo che vince a mani basse la battaglia per cui è stato concepito. All'11° posto ecco l'altra canzone proveniente dalle recensioni di Heavy Metal Heaven, In the Shadow dei Mantra.
Questa band croata brillava non solo per la sua spiccata originalità, mescolando folk balcani con metal alternative, industrial e altre influenze, ma anche per riuscire a rendere il mix di facile ascolto. Questa canzone ne è l'esempio migliore. Senza rinunciare a metal e folk, ha però un tocco pop che le rende la vita davvero facile nell'imprimersi in mente. Segno che per i mantra il discorso già fatto per i Raven's Gate in fatto di fama e merito vale ancora di più. La scelta che abbiamo operato per la canzone che avrà top 10 vera e propria di sicuro farà storcere il naso a molti puristi del metal. Parliamo niente meno che di karate delle baby metal. C'è chi, a torto secondo noi, le giudica semplicemente ridicole e chi le ritiene una mera operazione commerciale. Anche noi siamo d'accordo su quest'ultimo punto, ma senza vederlo per forza come un difetto. Anche una band studiata a tavolino può produrre tracce valide e soprattutto catturanti. Tra strofe e ritornelli, già dopo un paio di ascolti, ti ritrovi a cantarla, non importa se non conosci una parola in giapponese. Merito anche del suo fascino da sigla da anime, genere a cui sarebbe molto vicina non fosse per i peraltro validi riff tra groove metal e metalcore al di sotto. Torniamo a qualcosa di più usuale per il nono posto, dove abbiamo scelto The Things We Believe In degli Orden Hogan. Parliamo di un pezzo power metal dalle influenze folk con un coro clamoroso, non solo significativo a livello melodico, ma anche con un messaggio importante di grande forza di volontà. Il tutto ti rimane in testa sin dal primissimo ascolto, un'esperienza che chi ha redatto la classifica può testimoniare in prima persona. Tanto che quasi ci dispiace di non aver potuto mettere più in alto i tedeschi nella top 15. Con l'ottava posizione ancora coordinate folk, seppur diverse da quelle viste finora. Sono quelle di Sapari degli Orphaned Leg. Cosa dire di questo pezzo? La tensione spirituale e mistica è quella che ha reso grande il gruppo, passione ed emozione sono al massimo livello, la struttura è lineare e le melodie medio orientali che si ripetono sono davvero easy listening. Tutti ingredienti che mescolati creano un'altra canzone impossibile da non cantare, anche senza conoscere la lingua ebraica. Un folk metal dagli influssi prog, ma stavolta più di tipo europeo, occupa anche la settima piazza, conquistata da un nostro orgoglio nazionale, il Furor Gallico e la loro Water Strings. Forse non si rivela catchy nel senso più classico, ma lo è su molti livelli. I giri folk si lasciano ricordare benissimo, come anche la fase centrale, poetica nella sua ricercatezza. Il massimo sono però i ritornelli, sognanti ed impatto assoluto. Sono la chiusura di un cerchio non solo immediato, ma anche brillante di emozione. Con la sesta posizione cominciamo quindi a salire davvero la vetta fatta di ruffianaggine e influssi prop sempre più spinti. Si parte da The Grey dei Dynasty. È un pezzo con cui gli svedesi si dimostrano abili a pescare elementi da anni 80, 90 e dagli anni successivi, per poi mescolarli in qualcosa di moderno e molto suggestivo. Ogni riff, ogni dettaglio è ben piazzato per incidere e lo fa, in special modo, nei chorus davvero di impatto assoluto. Difficile evitare di canticchiarli anche dopo un singolo ascolto. La quinta posizione vede, per l'ultima volta nella classifica, la presenza del folk metal, almeno nella sua accezione pura. Lo fa con I Do Dance dei Dal Riada. La melodia domina in un brano che non si limita ai ritornelli, pure catchy all'estremo. Piuttosto è l'intero impianto messo su dai Magyari a risultare magnetico fin dal primo ascolto. Ogni melodia, che siano la voce, la chitarra o gli strumenti folk, funziona e risulta di facilissimo accesso. Merito anche di un'atmosfera allegra, da festa, che ti coinvolge da subito. Un altro caso, insomma, in cui cercherai di seguire la linea vocale anche senza conoscere l'ungherese. Giù dal podio si piazza quindi un brano così tamarro che per poco non è riuscito a salirci. Parliamo di Hood Force dei Glory Hammer. La sua melodia di base sarà banale per il power metal, ma unito allo spirito quasi dance del pezzo funziona a meraviglia. Lo stesso vale per il resto, con una vaga epicità e tante melodie. Forse non sarà la traccia più in vista della storia del metal e anzi qualcuno potrebbe trovare gli scozzesi persino ridicoli, esagerati, ma noi scommettiamo che anche quel qualcuno si ritroverà senza volerlo a canticchiarla. Finora è stata dura ordinare le canzoni, molti si trovano più o meno allo stesso livello di orecchiabilità. Tuttavia abbiamo avuto pochi dubbi sul podio, con 3 band che sono riuscite a prevalere su tutti gli altri. In particolare, in terza posizione trova spazio un altro ensemble che a molti tradizionalisti andrà poco giù. Parliamo degli Amarante e della loro Drop Dead Cynical. È comprensibile del resto che chi ama il metal classico possa ritrovarsi spiazzato tra elementi power moderno, metalcore ed electro dance conditi da uno spiccato spirito commerciale.
Ma chi invece è più aperto alla modernità non può fare a meno di essere coinvolto dalla musica della band, se non altro per la sua incredibile natura catchy. Lo è tutto il brano, ma soprattutto il chorus, con uno smaccato animo pop. Di fatto, l'unica scelta difficile è stata tra gli altri pezzi che meritavano nella discografia degli svedesi. La medaglia di bronzo, invece, non è mai stata in dubbio. Come il precedente, anche il secondo posto potrebbe far discutere visto che abbiamo optato per Diggy Diggy All degli Windrose. Sì, lo sappiamo che è la cover della canzone creata da The Yoggcast, un canale YouTube di gaming, ma è diventata in breve il tormentone assoluto dei pisani. Lo testimoniano, se non altro, le 37 milioni di visualizzazioni su YouTube al momento. Capire il perché è semplice. Unisce all'estrema festosa cantabilità dell'originale l'anima epica propria del folk e del power del gruppo nostrano. Un connubio impossibile da non cantare a squarciagola già dopo un mezzo ascolto, per poi continuare ancora e ancora per molto tempo. Per quanto ci riguarda, l'argento degli Windrose vale quasi oro, tuttavia c'è qualcuno che è riuscito a fare persino meglio di loro. Senza troppi giri di parole, per noi la canzone più catchy degli anni 2010 è Blind and Frozen dei Beast in Black. È un brano che compie lo stesso lavoro dei Dynasty, ma in maniera persino migliore. Con spiccati influssi anni 80, mostra che alla fine tutto è ciclico nella musica. Ma c'è anche la modernità di oggi, rappresentata dagli elementi elettronici e dance. Le due componenti sono unite in maniera sempre catturante, specie in refrain davvero incredibili, da brividi per impatto e per la facilità con cui si marchiano fuoco in mente. Il risultato? Una delle canzoni metal più catchy di tutti i tempi, forse addirittura la più catchy. Un campo su cui al massimo se la può giocare con Full Moon dei Sonata Arctica, non a caso la più catturante degli anni 90. E anche quest'ultima top 15, almeno fino al 2030 se ancora esisteremo, è finita. Sei d'accordo sulle nostre scelte? O ci sono altri pezzi che avresti incluso? Faccelo sapere qui sotto nei commenti. In ogni caso, se la top ti è piaciuta ti invitiamo a mettere like, condividerla, ascoltare la playlist dedicata che trovi in descrizione o alla fine del video, iscriverti al canale e cliccare sulla nostra campanella delle notifiche per essere sempre al corrente sui nostri nuovi video. Puoi inoltre venirci a trovare su Facebook, Instagram e Pinterest. Trovi i link sempre qui sotto. Ci vediamo la prossima volta!